è una gratificazione stamattina ieri sentire che siamo la quinta città scelta bari è bello è sempre così c'è città vecchia è proprio una cosa bellissima perché bari adesso sta ingrandendo in più con le crociere che stanno arrivando di turisti ci siamo evoluti di più che ha dato un amo viva diciamo una bella città vengono i turisti siamo puliti essendo contente vengono da qua forse nemmeno noi eravamo consapevole di avere una città così bella our vacation has been wonderful it's been great and we've had a wonderful time this city is beautiful it's clean we enjoyed walking along the sea quando passano e loro dicono che cos'è pasta pasta orecchiette allora capiscono che sono delle orecchiette vengono a visitare a vedere la pasta il castello vengono a vedere tante cose bari per me è tutto perché sono nata e non cambiò più diciamo residenza di queste cose i fully agree with it because it's such a lovely city especially the historic part of the city is beautiful and food is good drinks are good la bellezza culturale che è dettando l'arte che sta in Puglia a Bari è bella da San Ancola a San Sabino che si deve sviluppare tutto e vive le strascine Lonnie Praine ciao grazie grazie molto benissimo grazie bene gli amici di Lonnie Praine va bene ok thank you ciao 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 gli amici di Lonnie Praine io voglio solo salutare gli amici di Lonnie Praine li saluto e buon lavoro ancora che dobbiamo trottare stiamo buon stiamo buon stiamo buon